Mascara dentro la battuta di Mascara, palla dentro! Ed è il pareggio della Catania! Giocata da fuoriclasse da parte di Mascara che ha messo una palla veramente strepitosa. E ora Morimoto, Morimoto allarga per Biagianti, 1 a 1, il pareggio del Catania, il gol di Marco Biagianti! Il calcio è spietato Federico, gol sbagliato, gol subito, in tre minuti Ludinese poteva chiudere la partita e si ritrova a dover dividere la posta in palio. Ok Biagianti va dentro lui con il destro, 2 a 1 Catania, in nemmeno un minuto pareggio del Siena, è nuovo, secondo, vantaggio per il Catania. Grande reazione quella del Catania, 1 a 2, subito ti rinporta il gol. Grazie a tutti!